l'equilibrio. È tanto più grande. C'è stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Va ora in onda Liberamente. Variazioni e scorribande con Giovanni Sallusti. Buongiorno a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora potremmo tristemente dire anno nuovo, scontro di civiltà vecchio, perché come sapete a New Orleans si è riaffacciato anche l'ISIS, lo Stato islamico, nelle vesti di un orrendo attentato che si è svolto appunto nella capitale della Louisiana. L'attentatore è un cittadino americano texano, pare di seconda generazione, il nome è Samsud Din Bahar Jabbar, non esattamente diciamo un nome risalente alla tradizione WASP, diciamo all'etica protestante dei padri fondatori, ma saremo maliziosi noi, diciamo che è un dato di cronaca che questo è il nome, che comunque dopo le 3 di mattina di Capodanno alla guida di un pick-up si è lanciato sulla folla, falciando chiunque gli capitasse davanti. Il bilancio è di 10 morti e di parecchie decine di feriti, poi costui è sceso anche a sparare perché aveva prestato servizio anche nell'esercito, quindi era un killer anche tecnicamente addestrato, e infine è stato ucciso dalla polizia. Nel pick-up è stato trovato un vessillo dello Stato islamico, una bandiera dell'ISIS, quell'incubo orrendo islamista che troppe volte noi abbiamo dato per risolto, che invece sicuramente ha accusato dei momenti di ritirata, di sconfitta, ha visto falciare i suoi vertici da incursioni militari americane più volte, ma è tutt'altro che morto, addirittura si riaffaccia nel cuore d'America, nel cuore d'Occidente, e ci dice sostanzialmente, detto male, che siamo sempre lì, cioè che abbiamo fatto un tour pluridecennale in illusioni ireniste, multiculturali, in spiegazioni di contesto per cui sarebbe bastato portare il nostro stile di vita o il benessere economico o altre motivazioni diciamo contingenti per risolvere la piaga del terrorismo islamista. Il terrorismo islamista è purtroppo vivo e vegeto. L'essenza della nostra contemporaneità è ancora lo scontro di civiltà. Da questo punto di vista, ahimè, siamo ancora al settembre del 2001, siamo ancora in quell'era storica spalancata dall'11 settembre. Ma questo perché? Perché lo scontro di civiltà è un dato strutturale della contemporaneità, non è che è, come dire, un dettaglio di cronaca che emerge ogni tanto. Ce lo ha spiegato con un'analisi impeccabile Samuel Huntington nel suo libro appunto intitolato Lo scontro di civiltà, per cui oggi proprio la faglia di rottura della contemporaneità passa dallo scontro tra civiltà che si autoescludono a vicenda. Ce lo ha raccontato da par suo mirabilmente Oriana Fallaci con la rabbia e l'orgoglio dopo l'11 settembre, con tutta la sua attività appassionata in difesa
dei valori occidentali. Ce lo conferma purtroppo ciclicamente la cronaca. L'ISIS è ancora vivo, oltre alla piovra del terrore islamista, diciamo, manovrata da Teheran, quindi riconducibile alla teocrazia sciita, si riaffaccia anche lo jihadismo sunnita nella sua versione più estrema, orripilante e totalitaria, che è stata ed è appunto lo Stato islamico. E le parole migliori oggi ci sembrano quelle di Sebastian Gorka, che è stato nominato direttore dell'antiterrorismo da Trump, che quindi il 20 gennaio prenderà servizio con questo incarico nella nuova amministrazione. E nella tragedia ci confortano queste parole, perché indicano il livello di consapevolezza di Gorka e dell'amministrazione Trump. Non sono la mancanza di istruzione o la povertà ad alimentare la violenza, ma un'ideologia contraria alla nostra civiltà. Questo è il punto, un'ideologia contraria alla nostra civiltà. Finché non ammettiamo questa premessa, cioè non definiamo cos'è il nemico, non saremo mai in grado di combatterlo appieno. Noi abbiamo di fronte un'ideologia contraria alla nostra civiltà, che, come tra l'altro ha detto lo stesso Gorka in una recente intervista alla Verità, ha detto le seguenti parole che oggi paiono, ahimè, tristemente profetiche. Al-Qaeda e l'ISIS sono cresciuti notevolmente da quando Joe Biden ha restituito l'Afghanistan al regime fondamentalista dei talebani. Aggiungiamo che ora c'è anche il calderone siriano, quello, diciamo, l'esplosione dello jihadismo moderato, no? Dei tagliagole ragionevoli. Sembrano giochi ossimorici, post sbronza di Capodanno, ma seriamente il mainstream in queste settimane ci ha convinto che in Siria ci sono i tagliagole moderati, e invece è un altro, ovviamente, serbatoio pazzesco di potenziale rinascita per l'ISIS, tant'è che gli americani stanno bombardando postazioni ISIS in Siria. Poi, come ci ricordava Gorka, c'è stato il grande disastro dell'Afghanistan, c'è insomma l'illusione di avere a che fare con qualcosa che si può gestire. No, lo scontro di civiltà non si può gestire. L'ideologia contraria alla nostra civiltà, di cui parla Gorka, che falcia le vite dei tedeschi recentemente, degli americani, degli occidentali, Gorka ci dice è nel mirino anche l'Italia, perché è la sede del Vaticano, quindi è un bersaglio ad alto tasso simbolico per l'ISIS, e beh, è una cosa che si può solo combattere. Grazie a tutti, vi aspetto stasera alle 18.